BELLA LA CHI DRAVA! E' come potete vedere E' come potete vedere Abbiamo fatto una sconfitta, una vittoria e un pareggio 3 a 3 Ma va tu un pareggio e sconfitta e un... Vittoria! Ok, quindi possiamo partire subito per cercare la prima partita Vai, vai, vai Allora, ve lo dico per l'ultima Vottutissima volta mentre lui cerca la partita Quindi vuoi andare, non ti preoccupare Dovete creati un cazzo di account del PlayStation Network Senza comprare il plus, ok? Quindi non potete fare giocare come ospite Quando scendete il joystick Selezionate quell'account E semplicemente andate a fare la partita Premete triangolo Così! Ok? Come state vedendo E giocati! Si gioca in due Cazzo, ma la vuoi? Cambiamo! Olè! Nostra precisa Come la nostra tranne Sanchez No, infatti, guarda, però è troppo attaccante Veramente troppo Ma c'hai il quadrato? No, regà, cambiamo, la mettiamo così Mamma mia, subito la squadra buona O vedi come va? O vedi come va la squadra buona O vedi come va? O vedi come va la squadra buona? O vedi come va la squadra buona? Un tracito Ma non lo fa Tranquillo, tranquillo, è importante che stava in attacco Lui ancora non avvistare da campo nostra, vai O schermi carica, lo sa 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 Vai walker, walker, oddio Ma è gran botta, gran botta Scusa, mandi che scusa, walker No, buttana, va montacino Ha superato la linea di metà campo Guardalo, guardalo Agüero, Agüero arriva sul pallone Agüero torna indietro Agüero vuole il dribbling Non va, non va Ma stai tranquillo, amministra bene il pallone Coutinho Coutinho lo vende Agüero Agüero se ne va Grande velocità per Agüero Grande velocità per Kid Siiii Uè Che cosa Divelo, dimelo a base Non stai per cagare Non stai per cagare Non lo sapevo di te Non lo ha detto proprio culo Per favore eh Vai Vai Lo schema è de Nazar In realtà doveva essere Gary Gakill Ma va bene Guardate, non mi deseleziono Mi se deseleziono Ahahah Ma hai detto perfettamente Al contrario Eh, quello lo devo dire Lo so Però non volevi Si volevo Non lo vedo È troppo difficile per te Ricordati che sulla reverse challenge A backwards Ti stavo prendendo per il culo Cioè Ti fai dire sulla backwards Perché stai Ah, ragazzi Se volete un'altra backwards Dicelo La facciamo No, è lo serio E lo serio Se volete vedere un'altra backwards challenge Cioè che chi non lo sa Se andassi a cercare il canale Dirigilo con sotto Schreggino nei commenti La facciamo un'altra Yes Bello Bello o impossibile Con questa guerra So più che cazzo fai Ma cura Bello bello Stop E tiro E Come giocano Come giocano Come giocano Mamma mia Salva E Mamma mia Mamma mia che palletta Per il codigno che trova a far farlo Oh Oh Questa è secondo però eh Cioè non ci credo che non chieda a rigore Dai Ma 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 C'è così in faccia No Perché non la No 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 Oh Giustizia No Vedete Da un rigore Abbiamo così il gol Quadrato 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 Ciao Eh so Sono tipo tre video che fa la stessa cosa Ciao E se ne vado E poi bene Io non è che me ne vado Sono sempre qua Si Fa il matto di mettere l'angoletto e continua a godire da solo Vuoi fare la pipetta hai capito Quadrato un tanto Mamma mia Mamma questa è la giustizia hai capito Però io voglio rigore Io farò di tutto per prendermi un cazzo di rigore Ha deciso? Non voglio voglio rigore Non voglio Mamma mia Lo spirito negli occhi Sbiascica alla genitalis Aspetta di qua Vai a farlo E lo fai eh Tieni Se ne voglio Guarda Guarda veramente eh Ma che hai fatto a posta Ti giuro Ti giuro L'ho fatta a posta Non mi ha fatto una skill L'ho fatta a posta Si si Non mi ha fatto una skill Che ti ho fatto a posta Tutto calcolato vero? Si Ero convinto che tu mi stavi dietro Perché gli amici ti sorreggono nel momento del bisogno E quindi tu avresti segnato Perché a te piace segnare e a me piace fare assi Che cazzo no Che te lo stavo bloccando Va bene vedi che è tutto calcolato No È tutto calcolato È fatto a posta poi questo Comunque che cosa Quanti cose sta a cagliare questo? Palla Lo vedi? Lo vedi? Lo vedi che cazzo fa? Lo vedi? E io ti trancio Ti trancio Ti trancio con quest'altro Ti trancio pure con quest'altro Porca madossa Guardate co porco due perché il portiere non è buono a passarla Mannaggia la troia Comunque Voglio giocare sempre così Devi tenere lo spinto mentre passi questo Eh io qui lo faccio Devi farlo qua più forza possibile Eh io qui carico al massimo lo tengo spinto ma non lo so perché Buonissimo Vai così novantesimo Goal Mamma mia Senti E' proprio una saga dove ho scritto comunque C'è tolto palla 85 volte 85 volte la ripresa lui Mi lascio dal diritto Goal Finisce qui Finisce qua Partita pure questa che l'ha mostrato L'ho fatta Stradominale Tutto il momento Ogni volta noi Diamo gol come se piovesse Prostima partita E questa è la sua squadra Volè seconda partita Ben Vabbè diciamo una squadra Questa è abbordabile Abbordabile Ma ogni volta Però quando è abbordabile Vediamo un poco male Perché lì chi c'ha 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 No io non la freguli Di toccare Rimboccarci le maniche E vincere anche questa Perché se vinciamo Se vinciamo questa Siamo salvi Vai quadrato Vai quadrato Vai quadrato Tira una fucilata qua Buono Ora ritardo in mezzo Buonissimo E ora gol Nooooo Ma chi ha tirato forti Ma chi ha tirato forti Ho toccato così Devi tirare precisioni Ma che porco tu hai fatto Vaffanculo Mi dite la merda Ah Stai liberando Mi sono Mi dovessi cagato Mi chiederei Mi chiederei prima Mi chiederei prima Cazzo quando mi chiederei prima Che cazzosso Ha capito? No non ha capito Manco per cazzo Te prego Non so che fa Tiro di precisione Non so che fa Vabbè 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 Due A zero Mi chiederei Non so che fa Non mi chiederei Con il suo E' una cosa che fa E' una cosa peggiori Vidi Un schema Ho visto E Maazzo Maazzo Maazze Minchia Che schema Vedi, fai così e tiro Perché fai tutti sti dribbling, santo Dio Tira prima Ho capito, ma sti cazzi, cioè Mi fai stare di poco l'ansia, oh Bene, nel passaggio, fai il suo Levati Stai tranquillo, è tutto fatto apposta Cioè, vai, subito, subito Oddio Ma perché hai fatto qua la pinta? No, la pinta l'ho fatta prima, però mi è rimasta L'ha fatta subito prima a presa la palla Pensavo fosse un'altra, no Che poi la pinta sarebbe proprio una gran cosa Eh, sì, però vabbè Ci guarda come hanno a perdere No, eh No, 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 no No, vabbè, dai, ma porco due, io ho fatto tre buste E otto cazzi de tutto Un po' sbaglio, ma poi manca ha tirato Cioè, che ha fatto la stoppata, la palla, non c'è sa Passala Aspetti, l'azione perfetta per far Che cazzo fai che non c'è stavo Magà, passi a lui Se lo cazzo ti segnavi Sì, cioè Ma che vuol dire Allora, se mi seleziono a quadrato, eh Cioè, verità Ma che bello Due vittorie su due Uh, bella, bella partita Bello episodio Gran bell'episodio Bello episodio, sì Bello, bello Io sto a schiumare Ce la faccio più Perché come sapete C'ho un callo della madonna Se non ve l'ho detto Oggi c'ho la febbre Sto svenendo veramente E quindi ragazzi Ci becchiamo al prossimo video E domani Un altro episodio Sì Ciao Belli Ciao